5, 4, 3, 2, 1, via! 20 destra 5, 50, attenzione, tornante destro, concentrato, eh? 20 a rail, sinistra 5, 50, tornante sinistro, tornante sinistro. Per destra 4 vai, così, per sinistra 5, 50, vista. Alla casa, a sinistra 6, per destra 6, 100 a rail, tornante destro tondo. A rail, tornante destro tondo. 50 a vista, alpino sinistra 5, sinistra 5, 50, sinistra 5 ancora, sinistra 5, 20, sinistra 5, 50 all'albero, sinistra 5 lunga. A rosa, chiude 4 più, a rosa, chiude 4 più, per destra 4, 2, tempi, 4, 2, tempi. Per, attenzione, sinistra 4, allo specchio, chiude ritarda, allo specchio, chiude ritarda. 50, destra 4 meno, 4 meno, 20, sinistra 5, per destra 5 meno, 5 meno, per sinistra 4, 30, destra 4, taglia sporca, taglia sporca. Per, attenzione, sinistra 4 più, in subito, chicane, entra sinistra. Eccola. E sinistra 3, sinistra 3, 50 a vista. Alla rail, sinistra 4 più, alla rail, sinistra 4 più, per destra 4, destra 4, per sinistra 5, sinistra 5, in destra 5 meno, per a rail, sinistra 4, 50, destra 3 più, destra 3 più, per al tetto, sinistra 3 lunga, 20, così, destra 4, destra 4, 20, destra 4 meno, per sinistra 3 gira, 3 gira, 20, destra 4, destra 4, 20, destra 3, destra 3, 30, attenzione, chicane, entra sinistra. Meglio di 2, sinistra 3 più, per destra 4, per sinistra 3, 30, vista all'albero, sinistra 3, sinistra 3, per destra 4, e sinistra 4, per attenzione, destra 4, in sinistra 3, in sinistra 3, eccola. 30 vista, a rail, sinistra 4, per destra 4 gira, sinistra 4, per destra 4 gira, 30, al tetto, sinistra 5, per destra 4 più, 4 più, per destra 5, 70, al giallo, sinistra 3, al giallo, sinistra 3, 20, destra 4 taglia, 4 taglia, per sinistra 3.